Ogni giorno racconto la favola mia, la racconto ogni giorno chiunque tu sia, e mi vesto di sogno per darti, se vuoi, l'illusione di un bimbo che gioca agli eroi. Buongiorno ragazzi, il video di oggi comincia così. Se sei a terra, non strisciare mai. Se ti diranno sei finito, non ci credere. Devi contare solo su di te. Allora, questa canzone la conoscevate? L'ho scelta per un motivo semplicissimo. Oggi vorrei affrontare con voi una tematica importante che spesso affronto anche nelle mie lezioni a scuola. C'è un detto famosissimo che ci ripetono da sempre, da appena cominciamo a ragionare: sbagliando si impara. È vero, verissimo. Sapete perché? Allora, ho fatto una piccola ricerca sul termine sbagliare. Ve la leggo brevemente. La parola sbagliare ha un'etimologia particolare, deriva da abbagliare, che a sua volta deriva da bagliore, dal latino valium, variante di valios, bianco, lucente. Quindi, con davanti la S sottrativa, il significato diventa senza luce. Ebbene sì, ragazzi, il termine sbagliare rimanda alla mancanza di luce. Allora, io sono 40 anni che insegno, lo dico sempre, scusate se vi ricordo, sono un po' vecchietto ormai, e in questi 40 anni di insegnamento spesso ho dovuto consolare, rassicurare, rafforzare, incoraggiare alunni ed alunne che davanti a un insuccesso, a uno sbaglio di tipo scolastico o di tipo relazionale, no? Nei rapporti con gli amici della classe, erano veramente con il morale sotto i piedi. Perché secondo loro quello sbaglio commesso in un compito in classe, magari con un'insufficienza, o lo sbaglio commesso nel rapporto con l'amico o l'amica della classe, era un macigno, diventava per loro un macigno pesantissimo che li schiacciava. Allora, cominciamo a ragionare in termini più positivi. Sbagliare è umano. Chi vi parla sbaglia mille volte al giorno. Sbagliare è umano, essere tristi per lo sbaglio è altrettanto umano, ma non ha senso protrarre troppo questa tristezza che deriva dallo sbaglio. Dobbiamo dispiacerci, dobbiamo chiedere scusa quando sbagliamo, ma l'importante è che noi consideriamo i nostri sbagli, ragazzi, anche quelli scolastici, come quelli di tipo comportamentale, come dei preziosi alleati. Sì, avete capito bene, lo sbaglio deve diventare un prezioso alleato. Quale motivo? Ma per migliorare. Se è vero che sbagliando si impara, non possiamo fare altro che imparare dai nostri sbagli. Invece io mi accorgo, nella mia esperienza quotidiana a scuola, che spesso durante questa fascia di età preadolescenziale, ma anche adolescenziale, per non parlare anche degli adulti, lo sbaglio, l'insuccesso viene visto come, ripeto, un macigno che schiaccia, che impedisce di andare avanti, come se fosse un demone. Non reagisce, non è così. Dentro di te c'è il demonio! Esatto. Un demone che ci, no, che ci prende possesso della nostra anima, e cominciamo a piagnucolare, a piangerci addosso con frasi tipo: ho sbagliato, non valgo nulla, ho sbagliato, non sono intelligente, ho sbagliato, gli altri cosa penseranno di me? Un consiglio, ragazzi e adulti, ma questo consiglio lo rivolgo prima a me stesso: tutte le volte nelle quali pensiamo che davanti a uno sbaglio ci si debba flagellare dopo il normale, no? Il normale dirsi ok, ho sbagliato, con frasi prima dette, e cominciamo a spazzare il campo e a impostare la vita in un altro modo. Noi non siamo gli sbagli che facciamo. Gli sbagli che facciamo, ragazzi, sono incidenti di percorso. Uno può prendere 4 in un compito in classe, un'insufficienza, o può sbagliare nei rapporti interpersonali, ma deve riflettere. La persona intelligente, quando sbaglia, deve riflettere e domandarsi: ma questo sbaglio cosa può insegnarmi di importante? Dopo aver chiesto scusa, dopo essersi rattristato, dopo aver passato mezza giornata di morale sotto i tacchi, a quel punto basta, ci si rialza, si capisce l'importanza dello sbaglio e non lo si vede, ripeto, come un demone che si impossessa di noi, ma come un prezioso alleato che ha molto da insegnarci. Ma secondo voi, un bambino che comincia, no, dopo il gattonamento, comincia a tirarsi su,
perché vuole imparare a camminare. Impara subito, l'equilibrio lo acquista subito. Non ci vorranno forse molte cadute per acquistare un buon equilibrio? È ovvio che sì. Il bambino piccolo che vuole imparare a camminare cadrà, si rialzerà, ricadrà, si rialzerà ancora e ricadrà ancora una volta. E dopo un periodo di incertezza, più volte cadrà, più sarà in grado di acquistare un buon equilibrio. Nella vita morale è la stessa cosa. Chiaro che non dobbiamo partire dicendo la mattina: ok, allora oggi, siccome lo sbaglio può insegnarmi qualcosa, oggi devo sbagliare per forza. No, lo sbaglio accade, l'insuccesso fa parte della vita, sono incidenti di percorso che dobbiamo però accettare come significativi, come momenti in cui la nostra intelligenza ci fa dire: ok, ho sbagliato, mi dispiace, sono triste, il mio morale è sotto le scarpe, però devo rialzarmi. E non devo confondere lo sbaglio commesso con tutto me stesso, è sbagliato. Quindi, da oggi in poi, mi raccomando, consideriamo i nostri sbagli, in qualsiasi ambito vengano vissuti, come dei preziosissimi alleati. L'uomo si è evoluto e si evolve perché capisce dai suoi sbagli. Da un punto di vista anche morale, comportamentale, l'essere umano ha potuto operare dei cambiamenti positivi perché ha visto i suoi sbagli e ha capito i suoi limiti, e da quei limiti ha potuto poi operare dei cambiamenti. E potrei portarvi mille esempi di come nella storia dell'uomo lo sbaglio, anche grave, rappresenti un momento di forza, non di debolezza. Quindi, per concludere, da oggi in poi, mi raccomando, ma lo dico prima a me stesso questo: quando ci accorgiamo di essere incappati in uno sbaglio, di qualsiasi tipo esso sia, è inutile piangerci troppo addosso. E ricordate, ma prima a me stesso devo ricordarlo questo, lo sbaglio nella vita non è cadere, lo sbaglio è rimanere per terra e piangersi addosso e non volersi rialzare. Mi raccomando, ragazzi, non facciamoci imbrogliare, iniziamo a pensare. Se sei a terra, non strisciare mai, se ti diranno sei finito, non ci credere, devi contare solo su di te. Ogni giorno racconto la favola mia, la racconto ogni giorno chiunque tu sia, e mi vesto di sogno per darti, se vuoi, l'illusione di un bimbo che gioca agli eroi.